l'italia bello paese e gli italiani sono pure bravi no? si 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 avete tanta accoglienza e poi riceverete pure delinquenza no? una bella ragazza italiana sono un'attesa è un'attesa ora siamo frederati un'attesa l'attesa un'attesa non è un'attesa una scuola è un'attesa abbiamo un'attesa e le di qualche tempo Grazie Grazie Będziemy leżać, wypierdoli nad ogrodokami Dobrym śmiech, ja lubięli wypadek, który wyrodowali w robie w szpitalu O, drit! Bene, bene Chcesz, jakaś Ja zacznijmy się pać zautobił Z tyłu się pierdolił, ja z tym aparatem będę do placu Piafałek Prawda